Allora andiamo con la nostra random challenge, andiamo a scegliere, sarà un po' meno random oggi però vabbè Allora let's go! Andiamo, non vedo più la chat, vabbè ragazzi non è un problema, so che ci siete, andiamo a vedere Cosa ci irà? Oh bene Oh, è proprio il momento di sbattere al muro le puttane, andiamo cazzo, esatto, bam, via, let's go Sera Suku, buonasera No, no, regiro un cazzo, regiro quella dopo al massimo, vaffanculo Let's go Con cosa startiamo? Cattivissimi proprio, andiamo su Lux Quali sono i vantaggi del VIP? E' l'ecleo, i VIP possono scrivere nella chat solo sub anche senza avere la sub E i VIP possono scrivere nella chat solo emot anche senza scrivere emot, quindi possono scrivere frasi normali, capito? Inoltre c'è il diamantino, quindi risalta il tuo nome in chat e la gente dice Oh porca, chi cazzo è costui? Quindi tanta roba, no? E poi cos'altro c'è? Ah sì, vantaggi vari che si possono dare dai bot, ma non servono a un cazzo Quindi sostanzialmente è questo Guarda questi fra Bene, andiamo back Ci siamo fatti qualcosa, cazzo Ci siamo fatti un po' di danno sparso Lux sicuramente avrà meno HP di me quando vado in lane No, fammi vedere Lux, eh sì, a metà vita La fra non è messa molto bene Da poco ho trovato la skin suprema di Seraphim Grande Luca, quella è molto bella Allora Un attimo sto facendo una cosa molto bella Vogliamo un ban di codice? Ok Codice ammondati e bannati Ah ma non puoi dopo, è un problema Anche Psycho Dark ha il VIP per sempre Comunque killer adesso ti risulta Ora che ti ho detto questa roba bellissima, vero? Ok Ora possiamo sbatterla un po' Brava, brava, flash a flash a che ti serve Flash all'ignite, stronz Oh, e l'abbiamo subito Punita Bene, ora magari farmiamo i minion Che è importante Questo gioco purtroppo bisogna farmare i minion Non so, è una rottura ragazzi Però va fatto Pensate a quanti minion Dovete farmare ogni cazzo di partita Ogni santo giorno Datemi i soldi in automatico Tanto ve li farmo lo stesso Sono bravo Guardate che ci sono in totale più di 1000 Adesso che le hai chiesto Ne hanno già pensato a un'altra Ok, come li sbattiamo le puttane oggi? Facciamo questo? Vai Questa partita può andare su YouTube Ma su Twitch non può rimanerci Mi spiace ragazzi Un alleato è stato ucciso Ok Un alleato è stato ucciso Bello tornare nel live E sentire rap Che vuole sbattere le puttane Vero, oddio Ma è morto il mio compagno Ah, povero, ho sfigato Quando non voleva aiutarlo Oh sì Grande Luca Bello Grazie mille Luca Oh porca Luca ha fatto la sub Uno dei tanti Luca Oh, quindi riceverai uno dei tanti ringraziamenti A nome Luca Grazie Grazie Luca No, davvero Ovviamente Luca CT Quattro mesi Grande Sempre più vicino Buonasera Miglia Speriamo che stasera sia una buonasera Che ne dici Miglia? Hai visto ieri che casino è successo? Ero molto triste Chissà cosa avete pensato anche voi Ah, va bene, va bene Ma vaffanculo Carretto di merda Guardate Uno deve Pure farmare qua i minion Non ho voglia Grazie Buono, buono, buono Io che non ho voglia di farmare Sono quello che ho più farm Dio santo Vai, stai zitto a te Lasciami in pace Guarda perché mi arrabbio proprio Brava Ammazzo, eh Ammazziamo questa Fra, vieni qua Iniziamo a sta puttana Fra, dove cazzo vai? La vuoi chiudere? Tieni il mio boomerang Gancami di nuovo, stronza Roma di nuovo mid Vediamo, vediamo Ti faccio passare la voglia proprio Dai andiamo Qualcuno tanki Puttane Ma siete infottuti Quattro persone Nessuno vuole fare niente Non lavorano qua Che cazzo siamo? In sciopero da diving? Ciao Jessica E a un certo punto Visto che lagava tutto Ma di preciso non so Eh esatto Quello È successo quello E quindi sono molto incazzate Quindi Adesso abbiamo messo Nel titolo della live A 100 spettatori Divento donna Facciamo così Vediamo se riusciamo a tornare A 100 spettatori come ieri E allora divento donna Una sfida Se no non esce la cucina A 100 spettatori Divento donna Va bene anche i ride Adesso Uh non ha mana Oh porca Eh no Tu vieni contro il muro Sbattuta proprio Bene bene Incazzatissimo ragazzi Eh sì Ottimo flash Guarda Chi è Eccati sto macigno E ciao Culo vagina Ammazzala Bene Perfetto Eh Puoi leggere un rap Come le ranno Basta pensare a Kinder Do calista Che ne hanno tipo due Di cosa? Ah di skin Ah sì Sono un po' sfigato Infatti Cazzo Guarda Me ne frega niente Possono anche Non avere skin Tanto sono champion Che non gioca nessuno Quindi vaffanculo Sflammiamo Sflammiamo tutto Ciao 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 Di do Lucky thing WP Thank you Chi ho fiddato Vi io Porca Forse vi è un po' Un problema Non mi fare le spell Non mi fare la combo Brava Mi faceva la ulti Era male Mi arrabbio Se mi ammazzi Ci do solo io Facciamo una partita Dove io ammazzo voi E voi state fermi Mi piace Ah ma è già sempre così Nico 4 skin Ed è uscita Nella fine del 2018 Ma cazzo Continuo a non fregarmi Né un cazzo Vieni qua Hai paura Eh sì Contro al muro Porca puttana Ti smonto Via Stavi del cazzo Ma fatti i cazzi tuoi Va bene Tu mi ganchi così Ah sì eh Allora sarà La prossima Essere sbattuta Il bam non c'è più Con riscatta Lo trovate soltanto Con i punti canale Ok Arriva V top V è un problema Ma forse non dovevo Fiddare V Forse non avrei dovuto Fiddare V Ma va bene Me ne frega Proprio niente Tanto sbattiamo anche lei Non è un problema Il mio team sta vincendo Guardate la top lane La bot fa cagare Va bene L'abbiamo capito Ma tanto li rommo io adesso E abbiamo Abbiamo le kill per me Non sono più kill per gli altri La bot lane sono kill per me Io mi fido Grazie alla bot nemica Io vado a bot Mi rommo Mi fido E dopo sono più forte Ciao Onip Ciao Monapolis Benvenuti Buonasera In questa live Incazzatissima La rabbia Oddio Non volevo andare fino là Ma già che ci sono Ti prendo un po' a sberle Ce ne dici Deve trasformarmi Brava brava Ulta ulta Se fa solo questo Slowata Una precisione Indefinibile Ragazzi Mamma mia Che precisione Proprio lanciata Via Usata Aveva finito il suo lavoro Da E via L'abbiamo lanciata Via E abbiamo tirato proprio Un macigno in culo Eh vabbè Più o meno Ciao Ciao Ivan Mi sono dolore anch'io Eh sì Lei ne ha sentito di più Infatti lei aveva lo schermo grigio Non ho legge dei danni sublime Ok Arrivo Fra Grazie Eh sì però Non lo devi fottere Io ti salvo la vita E tu pure muori Mamma mia Cazzo Un nemico è stato ucciso Trasformami Ho il predator Via Mi sono salvato Le ho pure fottuto La giungla Da mostro Bene bene Sono proprio il gigante Vada qua Che gameplay sublime Ragazzi Un nemico è stato ucciso Ah sì Ah sì Ah sì Ah sì Cosa vedono i miei occhi Una V morta Ma basta Mi rubatano sempre le kill Le mie Chi cazzo di fottute kill Le mie Fottute kill E mi trasformo E mi trasformo E non muoio Oh Mi armid New meta Mi scrive questo Sapete cosa gli rispondiamo Ovviamente Yes Basta Non voglio essere volgare È vero che se mi infiora Ragazzi Vantaggi hanno i sub Tutti Un sacco Se vuoi Trovi l'elenco Sotto La live Se non sei pigro Sei pigro? Mi stai dicendo Mi stai dicendo Che Mi stai dicendo Che sei pigro? No vero? No vero Io invece sono pigro Infatti non mi va di dirlo Ciao Frenzy Gamer Buonasera Con Gnar sono faker Quel cazzotto Se lo ricordo A fine Molto bene Molto bene L'importante è questo Per me Avete visto? L'abbiamo pure in vasa Mio L'abbiamo pure in vasa Un po' di merda Oh Abbiamo vinto Bello Eh vabbè Io pusho qua Prima che cada la corazza Della torre Dai Buono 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 Che danni sono La prima torre Per Cugino Tu contro al muro Che è dove devi stare Ottima ulti di merda Per farmo tutto Ma che cazzo è Un amico è stato ucciso A posto Via Beck Bene Ehm Questa è l'esigenza di tunnel Ma attenzione Che come ha Ok Allora Andiamo con questo No facciamo questo Va E' esplosa come una Fucking puttana Sì esatto Diglielo forte Morti di Lux Sono sette Proprio volete Volete infierire Su questa povera ragazza Va bene Infieriamo allora Gnomi Ciao Ok Va bene Discord Sì bravo Onip entra sul Discord Entra sul Telegram E anche voi ragazzi Fate tutte queste bellissime cose Da streamer Entra sul Discord Se tu fai punti Scamativo Discord Ti dà Un Ok 8 morti Ehi Siete dei fottuti bastardi A fregare le kill Agnanar Però va benissimo Allora se tu fai punti Scamativo Discord In privato Ti scrive il bot Di nome Stream Elements Oh porca Non lo so Uno dei due E ti dice Ehi guarda Ecco qua il link No No Ah si vuoi fare il red eh Vuoi fare il red indisturbata Questi qua arrivano Mi fottono i nemici Ma tu stai zitto Ma che cazzo sei Scemmia Via Contro al muro Ma ragazzi La smettete di fottere Ma guarda Tutti mi fottono Tutto Anche quello Me l'hanno pure smettato Basta Mi hanno fregato tutto Andate a fanculo Siete dei pezzi di rubo Che cazzo era Mi hanno fregato tutto Arrivato Mordekaiser Con la R Si è portato via La mia karma Questo qua mi ha fregato Red Poi mi rubano Mi rubano la kill su Wukong E mi hanno smettato i piccioni Ma non lo so io E poi ci sono i nemici Che vogliono tutti uccidermi Ma si può giocare In questo modo Stronzo Survive mate Don't steal Non pensi che giocare Sempre con i bronzi Possa farti abituare Ad un altro gioco Un gioco più facile Quindi possa farti diventare Più scarso Certo Ivan Lo penso tutti i giorni Ma non me ne frega un cazzo Quindi Ok Cosa facciamo qui Pensa te Quanto me ne frega E poi un'altra cosa Ivan Oggi sono incazzato Quindi faccio quel cazzo Che mi pare Ma generalmente Lo faccio lo stesso Perché faccio sempre Quello che mi va E quello che mi va E fare questo Quindi mi sembra Poi si Sicuramente così Sicuramente giocare Sempre con i bronzi Quando poi vai a giocare Però ci metti un attimo A rimparare Ok se sei bravo Se sei skillato Se sei Ti sai adattare Questo E che importa In questi videogiochi Devi saperti adattare Per questo Io sto giocando sempre Con l'omnistone E basta Perché mi adatto Alla runa che ho Per questo Io adoravo La arurf Come modalità E non la urf normale I thought I was doing good Cioè questo qua Pensava di fare bene Poi ha visto me Sì Peccato Che io ho 7 assist Ve li avete fregati tutti La faccio secondo voi Saltino 3 2 1 Via Una morte Silenziosa Tu stai zitta Ah sei proprio già contro il muro Va tutte contro il muro Brave Ammaestrate proprio Ammaestrate a stare contro il muro Proprio come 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 le put Bene bene Non lo diciamo E stiamo zitti Ciao yeah killer Benvenuto Grazie del follo Yerniax Perfetto Devi dirmi il tuo nick Su League of Legends Ok let's go Come le birbe Le birbe Va bene le birbe Il trucco è try e radare Anche contro i bot bronze Esatto Il trucco è try e radare Sempre ragazzi Se voi vi impegnate sempre Al massimo In tutto ciò che cazzo fate Nella vita Allora va bene È lì che dovete arrivare Dovete impegnare Come vi impegnate Nelle piccole cose Vi impegnate anche poi Nelle grandi cose Capito Se mi impegno tanto Nelle piccole cose Poi mi impegnerò anche Nelle grandi Ok Perfetto Grazie di Yerniax Ah Nice Alquanto uforico vedo Sì oggi sono incazzato Ivan Per ciò che è successo ieri E quindi oggi La mia rabbia La sfoghiamo Proprio la sfogo Così Nel dire Le cose brutte E cattive Ascoltate Mi hanno dato dei soldi Eric Boniti Più che ho fatto Mi ero dimenticata Oh benissimo Vedete Mi ha pagato Perfetto Allora Chi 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 onoriamo Chi è che non mi ha rubato Un cazzo Sen Come Esatto Samira Hai capito la citazione Vabbè Ovvio che tu L'avresti capita Benissimo 23 fucking Mila danni Guardate Guardate Mordekaiser Loro Hanno solo Rubato Proprio Grazie a tutti